niente ragazzi, questo è un video come metterò negli slime delle cose strane e ne ho fatte già uno perché stavo facendo un video e mi si è interrotto, però è questo, quello con gli elasticini, questi. Non ne metto altri perché so che si perderanno, però iniziamo. Qua io ho già messo la colla con il colorante verde brillante e l'ho addensato, però vediamo. Dopo vi faccio un po' di ASMR se volete, però se sapete già dalla parola ASMR che i video non vi piacciono, non siete obbligati a guardare, quindi io non vi obbligo a niente. Forse è colpa mia che faccio questi tipi di video, ma ci sono. Io vorrei anche smettere, cioè io non è che vorrei smettere il mio canale, no, perché il mio canale YouTube per me è molto importante. E allora alcune fan per me sono molto importanti, io non posso lasciarle, nel senso lasciarle, no vabbè, andiamo. Scusate perché uno ne ho fatto con quello là, infatti, che sta per dentro gli elastici, con gli elastici li ho fatti con i rossetti, li ho colorati. Adesso andiamo ad aggiungere un po' sperando che non arrivino. Vabbè, purtroppo quelli neri un po' ci sono, però vedrete un po' che aumenterà di volume perché praticamente questo con i Pisla infatti io dovrò andare ad addensarlo un altro po', cioè aggiungendo un altro goccino di acido di cose scelte. Oh porca, ho messo troppo, no, troppissimo. Allora aggiungerò altri pizza, gli metto colle di pizza. E adesso
video e adesso vi farò un po' di un po' di ASMR